Caramelle, cioccolate, quanti vinci alla faccia, mamma e te? Ecco ragazzo, più neorane del nullo Mamma Ci ha detto no, mamma e te? E' il canarino, il canarino di Gerardino Ora, mamma e te ne ce? Ora, mamma e te ne ce? Sanna Scemo Che è? Oh, oggi è domenica Oggi è domenica Diciamo cosa stiamo? Lui, il ragazzo che ha preso No, no, non ce lo diciamo Questo è il nuovo acquisto del Posillipo Il nuovo acquisto del Posillipo La campagna acquisto del Posillipo La campagna acquisto anche la montagna E' una campagna montagna E noi il futuro lo vedremo nel Milan Il ruolo di Pirlo lo farà Vabbè, anche qui Vedi? Oggi è domenico Vedi? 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 Vedi, anche qui Vedi? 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 Vedi c'è domenico che tanto? Vedi? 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 I tuoi ucciti? Vedi? Vedi? lui e Claudio un ragazzo una ragazza con la stessa due ragazze una ragazza e un calzo ma lei un po' di Claudio se un calzo con la grassione con la grassione ma che il baffone va guardiamo poco a Marco detto POPI si mette con una ragazza la ragazza che legge chi non la usiamo Vincenzo testa grande Vincenzo ciao ciao Vincenzo sono ad appena caro fratelli è sta qui ma non la vedi è sta qui ma non la vedi ma non la senti ma lei ma lei io che desideri che voglio sono un colore senza il gol volete fare l'uomo delle foreste qua un osservatore qua aspetta aspetta il parcheggiatore è un parcheggiatore siamo in squadra c'è anche il parcheggiatore che gioca a calcio ci si mette un parcheggiatore ahhh ahhh messa qui ma non la vedi ma non la vedi ma non la vedi ma non la vedi non la vedi la vedi C'è la grassa e poi l'hai messa la mano Il caldo è brutto e il bambino si chiama Schweizer Schweizer Si ritorna leggermente Oh, guardi come ne mangiate Cos'è inizia il video l'altra volta Il bambino è Shrek Shrek, Shrek C'è la testa grande Ah, la inquadratura Il senso ti mangio la testa grande Non è in mezzo a mangiare Una mente Palla alla camera Dici qualcosa con senso Con senso Lo sai lui che fa la sera? Ieri sera sai che ha fatto? Ma ti fono Dici qualche frase sensata Io ti desidero Io ti do la mezza cosa Dei voto che mi chiamo Ogni volta che mi chiamo Io non rispondo Dici qualche parola Tu Facciamo tutti i calci Tutti i calci Facciamo tutti i calci Facciamo tutti i calci Mi basta un po' le tue c'è Lo facciamo un po' le tue c'è Lo facciamo un po' le tue c'è Allora, giochiamo un a re c'è Due esamitori, uno a zi Una lache Dir dipa di una squadra Che esiste questa squadra Una lache realise è una squadra Erano e Bafol! Bafol! Dove da pan... Dove da pan... Un laci, due da pan... Dove da pan... Ia bucina ca... Gofular roffi... Ia bucina ca... Gritaca Claudio Ia bucina ca... Ia bucina ca... Ia bucina ca ca... Ia bucina ca... Sii bari suuuu... Non lo fanno che stanno a tirare con fulore cazzo Non lo fanno a tirare.. A comprare i sigarettianne Andare al quarte con fulore... Andare a matrimonio con i sand... Ma ma il matrimonio! Ehi matrimonio! Ehm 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 O SQL Cosa cosa per fare? Beh, voglio fare... Scusa, io devo fare il tuo viaggio a mamma... Non lo vedano... non si vede a lui sei una cesta mettiamolo cantabini adesso è Dixi Lola Lala Lala Lola, che era Ingrid? Ingrid, un russo Criston Ball no Criston Ball, Criston Ball Criston droga Criston Giannano Criston Giannano Criston Giannano Criston Giannano Criston Giannano